E tutta la vita davanti Non sarà la vita che voglio Hanno voluto la guerra e queste E ora noi sciogliamo tutto questo Questi giorni senza vita non so come avrei fatto E io questo non lo dimentico Lei è Cubra, la nuova arrivata Ma lì sì, la regina raggiunga E lui non posso andare se ci sta a mio padre Tu gli devi farvi vedere quanto forte sei Il mio compito è quello di farvi uscire migliore di come siete entrati Dove vivo io, per essere migliori Devi essere più stronzo degli altri Mare fuori, seconda stagione Mercoledì prossimo alle 21.20 Rai